un bianco sole e basse basse i nubi lungo gli orti dietro il muro bianco un cimitero e sulla sabbia file di spauracchi di paglia sotto le traverse a statura d'uomo e penzolandomi oltre i paletti dello steccato vedo strade, alberi, soldati sbandati una vecchia contadina cosparso di sale grosso mastica e mastica un tozzo di pane nero come hanno potuto incollerirti queste nere capanne, signore perché a tanti mitragliare il petto passa un treno e ulula e si mettono a ululare i soldati e leva polvere leva polvere la strada che intietreggia no morire meglio non essere mai nati che questo lamentoso penoso carcerario ululato per le belle dalle nere ciglia eppure cantano adesso i soldati oh signore mio dio io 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 Grazie a tutti.